Il Parco Nazionale della Sila comprende i territori già ricadenti nello storico Parco Nazionale della Calabria. È un vasto altopiano. Tradizionalmente diviso in Sila Greca a nord, Sila Grande al centro e Sila Piccola a sud. Si estende oltre i 1300 metri di altitudine per circa 2500 km quadrati. Nei primi anni del Novecento, il viaggiatore e scrittore inglese Norman Douglas, visitando la Sila, annotò: «È un venerando altopiano granitico, che già si ergeva composto quando gli orgogliosi Appennini sonnecchiavano sul letto melmoso dell'oceano. Una regione dolcemente ondulata, con le cime delle colline coperte di boschi e le valli in parte coltivate e in parte adibite a pascolo. Il viaggiatore potrebbe credere di essere in Scozia. Troviamo lo stesso piacevole alternarsi di boschi e prati, gli stessi enormi massi di granito, la stessa esuberanza di acque vive». Nell'ultimo secolo il paesaggio non è mutato ed oggi la Sila è ancora una delle zone più suggestive e selvagge della Calabria, caratterizzata da una pluralità di paesaggi che vanno da quello montano a quello collinare a quello pianeggiante. I rilievi più alti sono il Monte Botte Donato, 1928 metri in Sila Grande, e il Monte Gariglione, 1764 metri in Sila Piccola, che d'inverno, ricoperti da una coltre di neve, assumono un aspetto fantasmagorico. Il paesaggio è attraversato dal corso di diversi fiumi: il Mucone, il Neto, il Trionto, il Cecita, solo per citarne alcuni, tutti a regime per lo più torrentizio, con acque limpide e fresche. Se i laghi naturali sono quasi del tutto assenti, diversi invece sono quelli artificiali, perfettamente integrati nel contesto ambientale circostante, il più vecchio dei quali, il lago Ampollino, non ha neppure 80 anni. Le sue acque costituiscono un habitat ideale per trote, carpe, triotti, persici e carassi. Ma la Sila è soprattutto il Gran Bosco d'Italia, descritto dai Greci e dai Romani, e che nel corso dei secoli ha fornito legname pregiato, pece profumatissima e riparo a tante civiltà euro-mediterranee. Tutte le navi della flotta imperiale romana, e poi la Basilica di San Marco a Venezia, San Pietro a Roma e la Regia di Caserta e tanti altri importantissimi monumenti, ebbero bisogno nelle fasi di costruzione di legnami pregiati provenienti dalla Ile Greca, poi selva Abruzia romana ed odierna indomabile Sila. La foresta è composta di essenze varie, ma è predominante il tipico pino laricio, o silano, simbolo botanico della zona. In località Fallistro ci sono gli esemplari più imponenti, i cosiddetti giganti della Sila. ...53 piante di pino laricio, assieme a 5 aceri montani, con circa 450 anni di età. Molto diffuso è anche il faggio, che in alcuni casi forma splendide foreste pure, come sul Monte Mancuso o sul Monte Condrò. La fauna della Sila, un tempo ricchissima, è oggi ridotta sia come numero di specie rappresentate, sia come numero di esemplari. Il lupo annovera qui, tuttavia, un branco tra i più numerosi d'Italia, che conta una trentina di capi. Vanno poi ricordati i caprioli, i daini e i cervi, quest'ultimi reintrodotti dall'uomo. Nei grandi tronchi cavi degli alberi più vecchi hanno la loro tana, martore e gatti selvatici. Molto diffuso è anche lo scoiattolo. Anche gli uccelli sono ben rappresentati, con la presenza accertata di specie importanti come l'aquila reale e il capovaccaio, sebbene il loro avvistamento non sia semplice.
Altri rapaci presenti sono il biancone, l'astore e il gufo reale, specie rara di cui si sorveglia la nidificazione. Il lago Cecita è diventato, invece, luogo di richiamo per molti uccelli acquatici. In primo luogo anatidi e ardeidi, che svernano e in alcuni casi nidificano sulle sue rive.